mi sono messo sull'unica via di fuga che c'è qua per te che sei uscito una volta pensa loro che escono sempre lui mi passa sopra lui è riuscito anche a buttarmi giù dal sasso di tartano cazzo sono la in piedi il mio butalar mi ha buttato nei cespugli o in due oggi si cercano sono le 10 e mezza 10 e 35